Oh, cos'è successo? Chi era? Non lo so. Cosa voleva da te? Non siamo nessuno. Lo hai ucciso. Ho fatto quello che serviva. Devi morire. Non lasciarmi più solo. Va bene? Va bene. Su. Hai già ucciso delle persone, vero? Sei abituato. Se serve per sopravvivere. Gli animali va bene. Sono cibo. I drogher sono già morti. Ma le persone, anche loro vogliono sopravvivere. Chiudi il tuo cuore. Nel nostro viaggio saremo assaliti da creature di ogni tipo. Chiudi il cuore alla loro disperazione. Chiudi il cuore alla loro sofferenza. Non puoi permetterti di provare pietà per loro. Loro non ne avranno per te. Capisco. È sempre stato qui. Mi puoi dare una mano? Posso avere una visuale migliore. Oh. Ok, da qui non si va. Puoi abbassare. Vai. Fatto. Lista! Buona idea. Padre, faremo altri incontri. Sì. Amici? No. Vorranno rapinarci? Forse. Sì. No. Guarda. Per tutto il tempo, un cerchio di alberi magici ha protetto il bosco. Ma laggiù il cerchio è interrotto. Li hai tagliati tu? Ha scelto lei quelli da usare per la sua pira. E perché l'ha fatto? Andiamo. Basta pensare al passato. Quindi, quando arriveremo sulla montagna? Non lo so. Prima dell'inverno? Non lo so. Ok, ok. Lista! Disponibile. Pronto? Mantieni la pressione. Sono pronto. Dietro di te.
Allora ti ho aiutato? Se vuoi aiutarmi, distraili. Concentrati su quelli di cui non mi occupo io, ma solo quando non è rischioso. Va bene. Ragazzo, Sì. C'è un villaggio Jotnar. Jotnar, Giganti. conosci altre lingue? Un po'. Solo quelle che sapeva mamma. Ma sono tutte collegate. Quindi a volte riesco a capire cose che non dovrei sapere, sai? Ottimo. Nient'altro? Cadenza ai tiri, la precisione non ha fretta. Sì. Wow, ma come hai fatto? Forza, Grazie. Ecco la montagna, andiamo! aspetta! È a posto! Vedi? Ah! Padre, aiuto! Tieni duro! Presto! Non ce la faccio! Stai calmo! Ci sono quasi! Non c'è andata male. Vacci piano. La fretta ci costerà cara. Scusa. Altri Draugr non si muovono. Sono morti. Cioè, più morti. Ragazzo, Non sono per niente morti. ricorda, preciso e senza fretta. Attento! Era l'ultimo. È andata meglio. Prenditi più tempo. Non importa se tiri una volta sola. Il controllo è tutto. Guarda qui. Leggi. Oh, fare un mercato. I giganti venivano per commerciare con gli dei. Chissà, forse più piccoli. Ah, qui sopra! Sputa qualcosa dal muro. Sta sbucando dal muro. Ehi, hai sentito?
Che cos'è? Vedremo. Restami vicino. Che cos'è? Andiamo verso quel canto pauroso. L'hai preso? Una rediviva. Non pensavo di vederla da vicino. Continuo a non capire perché quell'uomo ti ha aggredito a casa. Te l'ho detto, ragazzo. Non ne so niente. Dovremmo tornare lassù. Ma come? Seguimi. Ragazzo, di qua. Ragazzo, qui. Il suo nome è Rungmin. Mamma me ne parla. Un guerriero gigante fatto di pietra. Sembra che fosse una grande battaglia. Vedo Odino, Thor, perfino il serpente del mondo. Oh, Thor deve avergli spaccato la testa, vedi? Ma il corpo di Rungnir lo schiacciò. Che idiota. Prima hai detto che potrebbero rapinarci. Io li ammazzo se ci provano, non ho paura. Se incontriamo degli uomini ti terrei fuori, chiaro? Ma so combattere. Ti terrei fuori, ragazzo. Parliamone più. Ne verranno altri. Funziona. Tutti questi
Credi che sia sicuro qui? Oh, questa puzza cos'è? Ora! Sono El Walker. Sono intatti, guardate! Qualcuno accenda i fuochi! Sigmund, i pugnali! Tutti questi giorni senza carne. Carne? Cosa? Noi? Dietro di me. E se mutassero come gli altri? Ci toccherà tenerli in vita e strappare via la carne, un poco per volta. Questa battaglia è solo mia. È un uomo solo! Padre, aiutami! Atreus! Chiudi il cuore al dolore. Andiamo. Ci aspetta un lungo viaggio ora. Aspetta qui. Me ne occuperò io. Sono risorti. Sono risorti. È finita. Voglio andare via. Allora concentrati. Dobbiamo trovare un'uscita. Qui. Trova qualcosa per tirarmi su. Ok. Atreus, la catena. La catena. Ok. Sei ancora sconvolto. Non ci devi pensare. Poteva ucciderti. Lo so, dovevo farlo. Lo so bene, però... Però si torna a casa. Cosa? Arrendersi così facilmente. E siamo appena partiti. Ehi, un momento. Io non mi arrendo. Ce la faccio. Devo solo... riprendere fiato. Andiamo. Sono pronto. Ascoltami. Un bravo guerriero non deve impietosirsi del nemico. La strada che ci aspetta è lunga e implacabile. Non è per ragazzi, ma solo per guerrieri. Ho capito.
Alzati su, muovi quelle chiappe! Ti prenderò calci in culo se non ti decidi a muoverti! E andiamo! Che stai aspettando? Avanti, alzati! Su, andiamo! Questa stupida bestia si rifiuta di attraversare il ponte! Ha paura di qualcosa che ha visto tra gli alberi. E di che cosa? Padre, lancia l'ascia sugli alberi dall'altra parte del ponte. Quelli con il tronco bianco. Avevi ragione. Ehi! Tu sì che sei un tipo in gamba, ragazzo. Sei un ragazzo, giusto? Ah! Ha un nome. Che ne so? Questa maleducata non ha chiesto il mio e quindi io non ho chiesto il suo. E il tuo? Brock! Vera Logan. Senti, so che tu non ci crederai, ma quell'ascia che hai, sono stato io a costruirla, insieme a mio fratello. È una delle migliori. Quindi non lasciare che nessuno ci metta le mani tranne noi due. Devi trattarla in modo speciale o si rovinerà irreparabilmente. Potrai potenziarla ora se la cosa ti aggrada, figlio di puttana. Che ne dici? Ah! Hai ragione. Io non ti credo. Andiamo. C'è una runa a forma di forcone lì sul manico. Ah, di Grbicchia, Dumbrbakrauf. Era il marchio mio e di mio fratello prima che ci dividessimo. Ho la mia metà qui, vedi? Allora, vuoi che la potenzi o no? Va bene. Mi aspetto un miglioramento. E dov'è l'altra metà del marchio? Oh, ce l'ha il mio stupido fratello. Ma a me è rimasto il talento, vedi? E ora all'opera. Non guardare ora, ma sono tornati i nostri amici che si nascondevano tra gli alberi. Dacci dentro con quell'ascia. C'è posto per me là dietro. Basta togliere qualcosa. Ne pensi del mio ritocco? Decente. Decente. Sai cos'è decente? Quel lavoro di piedi. È stato la merda? Tuo padre sa proteggere. Diventerai come lui? Non so se... Questa strada porta alla montagna? La direzione dovrebbe essere quella. Ancora un'occhiata al negozio? Non l'avevo proprio visto. Mi hai lasciato solo. È vero. Persone a parte. Tutto il resto lo combatti. Finché non ti fermo siamo morti. Capito? Impegnati o torniamo a casa. Ho capito. Bene.
Vieni. È stato un piacere. Penserà un nome per la tua bestia. E se la chiamassi grazie al cazzo?